Ciao. Oh, che cos'è? Seguimi e lo scoprirai. Ah, Ti ho detto che portavo i ragazzi. ho visto. Pensavo intendessi gli esplosivi. Allora avrei detto che portavo le ragazze. Comunque, ho anche quelli. Mi serve il tuo aiuto. Puoi far sembrare che questi due siano morti in una sparatoria fra bande? Ho un paio di faccende in sospeso da sistemare. Beh, mi devi un po' di favori. Non ti devo proprio niente. Dammi un esplosivo che possa trasportare. Ok. I due pacchetti regalo sono i souvenir di una missione in Gabon. Dovevi vedere come hanno provato a farmi fuori quegli stronzi. Guidavo una di quelle auto enormi, anni 70, dei tempi in cui gli incidenti in automobile erano bottarelle da niente, cazzo. Andiamo. Sì, beh... Ecco che saltano fuori questi geni, convinti di buttarmi fuori strada con uno di quei macinini in plastica biodegradabile. Ma all'impatto si sente uno strano ping e finiscono contro un furgone parcheggiato. Ottimo. Grazie. Ecco cosa ho per te. Una bomba adesiva. Visto? Si appiccica. Forte, eh? Insomma, quei due idioti stanno lì a piangere e lamentarsi. Sono tutti storditi e non so se ridere o incazzarmi. Alla fine tiro fuori la mia 45 e piazzo un paio di pallottole in faccia a quei due cazzoni. Allora, questa è la roba. Ci pensi tu a tutto? Non se ne parla. Potremmo fare così. Esatto. Sì, come un giro di prova. Che ne dite, amici? Un giro di prova? Jordi. Perfetto. Non mi serve un giro di prova. No, aspetta che mi allontano un po'. Jordi! Cazzo. Me li prendo io. È qui che gli uomini di Lerdo passeranno. Ok. Tendo un'imboscata e li faccio fuori. Il Rack lo verrà a sapere per pagamento all'esterno. E poi sarà mio. Ci saranno telecamere di sicurezza.